Vediamo... cielo! Ma tu! Ulla! Studendo forte, mi sa il serriso Un gelosoffio, quasi di forte Pazzo! Che va che contiene questa storia? Le fiori offerte in un ovo d'oblio O crudeltà, l'avessere glittà Calpestata, ma rimandarla A giungere al disdegno A traggio E trappa E trappa, e trappa E trappa E trappa Adriana, coraggio Non è lui Ci scommetto È una femmina E sia Ma perché mai discendere A tanta scortesia Obr Boh Non è subito Obrantà Grazie a tutti.